Ciao! Flop ci ha insegnato a fare le bolle di sapone! E io non ci riuscivo proprio, ma Flop ci ha detto di... ...molto delicatamente! E io ho fatto una bella bolla! E poi... Pando ha fatto... ...boom! Ma non è stato male! Far scoppiare le bolle fa parte del divertimento! E poi... ho scoperto un nuovo modo di fare le bolle! Così ne abbiamo fatte tantissime! Bolle di sapone? È una cosa da bing! Sono un campione di bolle di sapone! Ciao! Io e Sula eravamo dei giganti! E i giganti fanno... ...dom, dom, dom! E abbiamo saltato in tutte le pozzanghere! Ma poi sono saltato in una pozzanghere enorme! Splash! E ci sono caduto dentro e purtroppo mi sono bagnato tutto! Ed ero tutto infreddolito e umido e non mi piaceva per niente! Anche quando pensi di essere un gigante, con dei grandi stivali, puoi sempre bagnarti se la pozzanghere è davvero grande! Grandi stivali? È una cosa da bing! Ma poi ho avuto una ciambella buonissima alla carota! Ciao! Cocco è arrivata con Lula Hop e Uli! E ci si gioca così! Ula! Ula! Ed è difficile! Io e Charlie abbiamo trovato tanti altri modi con cui giocarci! Come Lula salto... E l'Ula Tunnel! Poi Uli ha fatto crack! E nemmeno Cocco riusciva più a farlo girare nel modo giusto! E io ero triste! Così l'abbiamo usato per tutti gli altri Ula giochi! E ci sono tanti modi con cui giocarci, giocarci e giocarci! Ula Hop è una cosa da bing! Ula Hop! Ciao! Io ed Hopiti giocavamo nel parco! E a un certo punto me lo sono perso! Io ero triste perché pensavo di averlo perso per sempre! Allora, Amma ha detto non preoccuparti! Così mi sono concentrato e mi sono ricordato tutti i posti dove siamo stati! Ed è stato così che ho ritrovato Hopiti! Perdere e ritrovare è una cosa da bing! E non perderti di nuovo! Dice che non lo farà! Ciao! Stavo giocando e non sono andato a fare la pipì insieme a tutti gli altri! E Cocco mi ha trovato per ultimo! Quindi ho vinto io! Ma poi ho fatto la pipì nella mia tutina! E non è stato molto carino! Però Amma ha pulito e sistemato tutto! E Sula mi ha dato delle mutandine asciutte! Bisogna fare la pipì prima di giocare! O smettere di giocare per farla! Nascondino e fare pipì sono cose da bing! Tchuf tchuf! Ciao! Volevo vedere... Un super fuoco a pioggia fare così! Sula portava il paraorecchie per paura dei botti! Io non avevo paura quindi sono uscito! Ma poi un enorme fuoco d'artificio ha fatto... Il rumore era troppo forte e mi sono spaventato! Così Flop mi ha dato delle cuffie speciali! Non puoi fermare i botti ma puoi renderli più silenziosi! I fuochi d'artificio sono una cosa da bing! Ma solo se non fanno rumori! Ho trovato un palloncino e Flop lo ha gonfiato! Essi potevano fare molti giochi ma mentre facevo Boeing, Boeing è rimasto schiacciato! E allora ha fatto... Quando i palloncini scoppiano non si può più fare niente! Non si possono più gonfiare! Così il palloncino ora sta nella scatola dei ricordi! Se si rompe una cosa a cui tieni mettila nella scatola dei ricordi! Lì sarà al sicuro e non la dimenticherai mai! La scatola dei ricordi è una cosa da bing! Ciao ciao! Ciao! Ero sull'altalena e voleva salirci anche Pando! Così ho contato fino a dieci! E poi gli ho lasciato il posto! Ma Pando non contava bene e questo mi ha fatto arrabbiare! Così sono andato davanti a Pando per fermarlo! Ma l'altalena mi ha colpito! Boom! Mi ha fatto male! Ma non è stata colpa di Pando! Poi è toccato di nuovo a me! E Pando mi ha spinto in alto fino al cielo! Anche se tocca a voi! Non correte mai davanti a un'altalena! Andare sull'altalena è una cosa da bing! Tocca a voi! Ciao! Ho fatto una torre ed era alta quasi come me! Che sono molto alto! Poi Coco l'ha buttata giù e io mi sono arrabbiato! Allora ho distrutto l'arcobaleno di Coco! E allora Coco si è arrabbiata! Poi abbiamo fatto una torre arcobaleno insieme! E l'abbiamo buttata giù insieme! Ed è stato divertente! Mi piaceva la mia torre! Ma è stato più divertente fare torre arcobaleno con Coco! Giocare con i cubi è una cosa da bing! Facciamolo ancora! Ciao! Abbiamo dato da mangiare agli anatroccoli ma andavano tutti da sola! E Flop ha detto resta immobile come una statua! E in assoluto silenzio! Shhh! Così gli anatroccoli sono venuti anche da me! Ma poi è arrivata un'enorme occa che faceva... Ed era spaventosa! E Flop ha fatto... E la grossa occa è volata via! Se restate in silenzio e immobili come statue Le anatroccoli si avvicineranno! Qua! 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 Dar da mangiare agli anatroccoli! È una cosa da bing! Mi faceva il solletico! Ciao! Flop mi ha dato una carota croccante che faceva... Ma la banana era tutta molle Così abbiamo dato la banana molle e il latte a frulli E frulli ha mescolato tutto insieme Poi però si è preso anche la mia carota E non è stato carino La mia carota non usciva più Così abbiamo fatto il frullato di carota e banana ed era veramente delizioso Quando fai un frullato dopo non puoi più separare le cose Fare un frullato è una cosa da bing! Gli odori frullati! Crap! Ciao! Io e Sula abbiamo trovato una rana E le abbiamo preparato una bellissima casa e il pranzo Ma la rana non l'ha apprezzato ed è stato triste Lei aveva già una sua casa Che era tutta buia Umida e con le pareti viscide Poi l'abbiamo persa Perché aveva saltellato piano piano fino alla sua casetta A casa mia ho un lettino e una coperta calda Ma questo è perché io non sono una rana Alle rane non piace ciò che piace a me Trovare una rana è una cosa da bing! Crap! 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 E abbiamo fuori strada E abbiamo giocato con le patate a plof Giocare con le macchinine è bello Ma giocare insieme è più bello Giocare insieme è una cosa da bing! Mi piace giocare con Charlie! Ciao! Io e Flop abbiamo giocato da chiappa all'ombra E è stato divertente Ma quando toccava a me fare il mostro È arrivata una nuvole Si è messo a piovere E ho dovuto lasciare la mia ombra sotto l'acqua E non mi è piaciuto Ma Flop ha preso una torcia E quando mi ha illuminato Ho ritrovato la mia ombra La tua ombra resta con te Ovunque tu sia Ma se non sei davanti alla luce Allora lei non potrà giocare con te Le ombre sono una cosa da bing! E ora sono io il mostro! Ciao! Abbiamo giocato alle belle statuine Che stanno ferme quando la musica si blocca Sono stato davvero bravo a restare fermo come una statua Ma poi mi sono mosso e non ho vinto E ci sono rimasto molto male E allora mi era passata la voglia di giocare Ma tutti gli altri continuavano a giocare E anche Charlie Perché era più divertente che stare da solo Allora sono tornato a giocare Non puoi sempre vincere Anche se hai scelto tu il gioco Le belle statuine è una cosa da bing! Giocchiamo di nuovo! Ciao! Ho rovesciato i cereali sul pavimento Ops! Così ho aiutato Flop a pulire e Vuvo se li ha mangiati tutti Miam miam miam! Ma Vuvo ha inghiottito la mia macchinina E io non riuscivo a riprenderla Poi Flop l'ha tirata fuori dal pancino di Vuvo Io non potevo farlo perché l'aspirapolvere è un oggetto elettrico Non è grave combinare un pasticcio Ma devi stare molto attento quando pulisci Combinare un pasticcio È una cosa da bing! L'abbiamo pulita! Ciao! Io e Pando abbiamo trovato un nuovo gioco al parco Con una rete per arrampicata Un tunnel dondolante E un ponte traballante Ed era divertente! Ma c'era anche uno scivolo molto alto E io avevo molta paura Pando ci ha fatto vedere come si fa E Hopi ti è sceso prima di me Se avete paura di fare qualcosa Guardatela mentre la fa qualcun altro E se all'altro piace Potrebbe piacere anche a voi Lo scivolo è una cosa da bing! Facciamolo di nuovo! Ciao! Flop ha fatto una nuova riga sul muro Per vedere se fossi cresciuto E lo ero! Poi Coco ha fatto un'altra riga E ha detto che ero cresciuto in giù Ho avuto tanta paura di crescere sempre più Fino a diventare piccolo come Charlie Ma poi è andata bene Perché Flop mi ha misurato di nuovo E siccome Coco aveva dimenticato le mie orecchie La sua riga era sbagliata Coco è pasticciona! Non si può crescere in giù Si può solo crescere in su Crescere è una cosa da bing! E io sono alto! Ciao! Io volevo andare a giocare a casa di Sula Ma il naso ha cominciato a fare ciù! E usciva roba tutta verde appiccicosa Flop ha detto che non potevo uscire Perché avrei passato i miei germi a Sula E io ero triste Così Flop mi ha messo al caldino come un gattino E poi Sula e Amma mi hanno portato la ciambella alle carote Ed era squisi, liziosa Potrò giocare con Sula quando starò meglio Starnutire è una cosa da bing! E anche perché avrei Sula e amma Sula e ammoo Sula e ammoo E ammoo Grazie a tutti